bella dai raga facciamolo durare abbastanza che può essere che non ho ranko se no lol sarebbe un epic sarebbe troppo io con le volte non se ne voglio no raga guardate questo ma con maggio che di baccate io non è nella stanza amatissima si è diventato trova raga ma come stiamo arreddito è random e provinato raga e la farete anche a me quando diventeremo i su cinque questa bella stanzetta guardate il video vabbè certo che te random e azione fa 2 cascio se un best ringer grazie al calcio chi me ti ha detto? dai disma il botte devo iniziare avanti e non so dire che c'era la cura la cura mi ha vado tutto il botte l'ho sgamata ma si è casciato? spesso prevo guardia con me sconti io non sono casciato, difetto e basta lui c'è il frenzio di un quarto d'ora e tu non lo so infatti non ma dai ah ma l'on si chiamava veramente così 1 3 2 2 2 2 2 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 3 3 3 3 3 4 4 3 4 4 4 5 4 5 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 6 5 6 6 6 6 6 7 7 8 6 6 6 6 7 7 7 8 8 9 8 8 8 8 8 8 8 8 8 9 9 9 10 11 11 11 12 12 12 12 12 12 12 12 13 14 14 14 15 15 15 15 15 12 16 16 16 16 16 16 18 16 16 16 16 16 17 16 17 Oh, c'è stato presto! Ah, che brutto questa cosa! Ah, che brutto questa cosa! Oh, prevo! Occhio, che ho già la fine del mondo! Questo è due fine del mondo! Ma potrei dire di essere livellato, o forse no! Eh, la tutifagione di essere buono non ce l'hai! No, forse no! Ottimo! Buono, Ale! Sono ancorato per le telecamere, questo! Non parli di scuola, sono feio! Eh, ladismo, l'hai messo di due! Sono sempre, tranquillo, solo io! Timo, sei proprio tu! Nooo! Ah, non sei tu! E chi è? Mauro, guardate questo beat! Mauro, guardate questo beat! Mauro, guardate questo beat! Mauro, guardate questo beat! Ho subito, ho subito, ho subito! Ho subito, ho subito! No, per inaugurare la mia entrata! Ah, ma l'ho appena... Oh, giuro che l'ho appena visto prima di entrare! male male queste cose queste cose i giorni le hai fatte io e fatti eri eheh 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 ma come cazzo fa la macchina eheh eheh cazzo quanti hp hai mazzardo vaffanculo tu devo prendere 4 punti off-site ma no raga che mca vaffanculo mia che botta nasa mia che stradella tocca madonna attiri io spostati bravo bravo raga ma che state facendo? il disma che peggio no se cosa? il disma diventa ah lol oh no oh no dov'è risolverli tutti ecco qua ale c'è rumen è full 4, 1 magari libera no se ne stia andando non c'è un rush a disma capito? aiaaa ma anche quando c'essero più io è la stanza ma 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 po ciò po oh ok Sì, ok Ti risponde la sola Naso dove cazzo sei qui? Come ieri, il feri si gira e fuori Un mitragliato, un mitragliato E dove c'è questo? Ma c***a! Sei distrutto Buono, non abbiamo tre atti No Poi dis ma cosa hai distrutto Ma sono io? Ciao Martins Ciao No Ah no no Hoppe di m***a Ho fatto un'altra misciglia Ripetela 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 No Dio sbagliato Ti ho spiegato alla testa Edan com'è Buonissimo Io che posto Io che? E poi rando un net tanto forte Perchè costa No ma proprio schifo Mi sa scrivere noi e poi li famo Mi chiediamo razza No lo fai Sì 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 Ti vedo Sì Ti vedi a me cosa vuol entrare in clan O Chet instruments Sì, vai, Disney Ma chi cazzo sei, ti so chiederti? Blown dell'assistituzione Raga, che cazzo è breve? Off è di merda Ma voi è di... No, hai ragione, credo Off è di merda Off è di merda Ma prele, ho fatto il suo recco Cosa? Cosa? Lei fa recco C'è vento C'è vento C'è vento Prezzo, fortissima Ah no Ah, ho prima fatto una partitina senza bonus Prima niente, ho fatto mille di canzoni Sei proprio una merda Ce l'ho tutta la roba Prezzo Ti aspettavo che uscissi Torca la vostra Che cazzo mi vengo No, no, no È stato mille di canzoni Sì, mille di canzoni Sì, mille di canzoni Sì, mille di canzoni Sì, mille di canzoni Ma ho beccato di cuore Ah Dice che è sword lui Dice che è sword lui Che? Dice che magari il futuro diventa S4 Dice che magari... Dice che magari... Il futuro diventa S4 Dice che è giuro Dice che magari in Dice che magari in Dice che magari in Vai affanculo Vai affanculo Dice che magari in futuro oppure magari in Oh t'hai detto di mia madre Ok Ok non lo inquadravo oppe sei morto boccheggiare non lo inquadravo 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 Non te la pensi, ma ti senti! Non ti senti mai! Non ti senti mai! Non ti senti mai! Let me know! Quanti KPI! Non lo so la parte! Sì, e cosa? Poi, non lo so! Sai perché? Oh! Stai perché? Oh! Ciao! Forza madonna! Forza madonna! Ah! Puta! Laggare! Che paga! Che piazza noi! Ho laggato! Oh, stai laggando! Adesso lo laggo più! Che piazza non mi non via! Che piazza aveva dieci anni questo! Oh per il messo! L'ho visto un po' la lontana! Mi l'ho visto schiavato! Sto con te no! Sto a zio! Oh, che cazzo! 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 Tanto, non mi è sciopo, sono più forte! Tanto, non mi è sciopo, sono più forte! Che cazzo! Che vuole fare così? Mi sta rompendo il cazzo! Oh, che cazzo! Ma chi è questa? Tonde! Tonde! Due, due! Bella! Buono! Un giro l'ho valutato io! Un giro l'ho valutato io! Ragazzi! Ragazzi! Mascina proprio il cazzo! Ragazzi! Ma che cazzo! Però cazzo! Cazzo! È saltato! Che ho visto! Che ho visto! Che hoocation! Che ho fatto mio! Che ho fatto mio! Ma vagy una mila, ma ch Ole! Una giornata! Emanune per questo modo! Chorà una balta mia por mia! è unananza! ahahahah no, adesso il cron mi ha rottito il cron si ma oh in serio si ma ma necli cron e di chi glielo tu a me ha detto che è a sword ma vero ok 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 ero ucciso praticamente Non c'è il vostro punto di schifo. Ah, c'hai sempre la vista baggata. Che fa? C'hai sempre la vista baggata. Ragazzi, ma come... Raga, ma come ti chiama? Sass, sass! Sass, sass! E che non è? E che non è? Nel senso... Ma che e' noio! E' italiano? No, no. Ech, che è, che è? Ech... Tutto. Sì, fica un'altra. Alessandro, uh-uh! Cosa vuoi dire? Alessandro. ma davvero vuol dire alessandria russo? davvero vuol dire alessandria russo? o no ma davvero vuol dire alessandria russo? no Prova a far culo con l'antellatore di un mezzo Ma che fa? Rando manco a chi Cosa è? Eh no, lo li dò neanche a me Cazzo fa Ho mai preso Ho mai preso Ho mai preso La bomba Ho fatto 4 in della mia squadra Ci voleva quella vita in più Dai Sì, ma è stata una cosa molto casuale, offre E' stata casuale Cosa è stata casuale? Il fatto che random non si pote più Finca, l'altro non si fa, offre Come si vengono proprio Là dove l'umorismo di molti non arriva Arriva quello di pre Oh, madonna Sì, ma è stata casuale Ragazzi, sto diventando scemo Non capisco più il cazzo della palla Non capisco più niente Cazzo di Sasso Ma è sicuramente nel treno Ah Ah, è bello Puri tu non c'è male Orto No Il checco può aspettare un'altra cosa a morire Tanto io ce l'ho di tempo da perdere Anche tu hai detto di perdere Dipende dal tempo Dipende dai miei compagni Che stai? Oddio c'è un flash E' una paretina scopata Grazie ragazzi Eh Gli dì Gli dì No Oh, cazzo è un po' preso, vero? No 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 Balla, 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 Dio Eh Dio Eh Dio Ehi, marco dio Ehi Come on man Ale Tenta attenzione Mamma mia la folla La folla Congella Congella Dio Il blitz sta per esplodere Sì No best up Oh mio dio Ma c'è ma Ma te ne ho anche le volte Sì No Oh Bess Cazzo No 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 Stai non fare così Sì Sì Stai vicini? Troppo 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 Aspettavo che ci vissi Da due partite fa eri lì Esatto Aspettavo che ci vissi Ma a me guarderci No Aspetta Ed è vuoca Ma non ha senso Che ho detto A che è d'algoro Che è d'algoro Che è d'algoro Che è d'algoro Ma che vincano Che è d'algoro Che è d'algoro Ma ecco si tengo un canna I Hai ho colpito a si ma che stai con la tia con la poca? non è che dice quando ho colpito stai? no? no la prima non ho una serie di secondi dalla fine non è vero ancora un po' di spazio mi pareti di all'ultimo va tutto annato a vero che mi avanza? si sta c'è questo pacco il fambio